Ascoltatemi tutti, oggi è il compleanno di Bob e io ho avuto un'idea brillante Davvero? Facciamo finta che sia un giorno come un altro e oggi pomeriggio faremo una festa a sorpresa a Bob Cioè facciamo finta che oggi non sia il compleanno di Bob? Esatto Ma Bob ci resterà male se nessuno di noi gli farà gli auguri Ma gli auguri glieli faremo tutti più tardi alla festa Io gli farò una bella torta Noi potremo decorare il cantiere Sì, sì, sì E poi gli facciamo un sacco di regali Ma ricordatevi, Bob non deve sapere niente Non deve sapere niente di cosa Buongiorno Wendy Ciao Alice, è il mio compleanno oggi Chissà se riceverò qualche regalo Sono sicuro che mi aspettano tutti in cortile Lo stavo proprio per sollevare quando... Ehi, attenti! Ah, ecco che arriva Bob Ah, buongiorno Bob Buongiorno Wendy Ah, ciao Bob Ciao Bob Buongiorno Ciao Bob Ciao Bob, che stupenda giornata Sì, è proprio stupenda C'è della posta, Wendy? Non credo che sia ancora arrivata Perché? Aspettavi qualcosa? Ehm, no Niente di speciale Chiedevo soltanto Beh, Bob È ora che tu vado a sistemare la stalla del signor Pickles Sì, sì Ci sono un sacco di cose da fare Vediamo Mi servirà Scoop per dare una ripulita E Gru per sollevare le assi di legno Oh, benissimo Quindi gli altri possono rimanere qui E prepararsi per... Per il pranzo Per il pranzo, è vero Allora, ciao Bob E buona giornata Ah, lo spero Ciao Oh, bene Ora posso andare a preparare la torta di compleanno per Bob Tira più forte, Bob Eh, cerco di fare... Del mio... Meglio... Oh Uh È stata dura Adesso come fai? Adesso ci penso io, Spud Ma non hai nient'altro da fare Ehi, trottola Andiamo a vedere Wendy che farà torta di compleanno per Bob Oh, sì Dai, vieni Andiamo a guardare dalla finestra della cucina Fare una torta sembra facile Devi solo mettere tutto insieme e mischiarlo Oh, sì E come fare il cemento? A Bob piace come fa il cemento, trottola Perché non gli facciamo una torta di cemento? Durerebbe per sempre Oh, sì Forza Possiamo farcela? Sì Certo che possiamo Come ti sembra? Ah, sembra cemento impastato Ah, ok Mettiamola nello stampo Stampo? Quale stampo? Mac, non posso certo versare il cemento per terra Si spargerebbe per tutto il cantiere E si seccherebbe come una grande frittella Oh, hai ragione A Bob non piacerebbe È meglio che trovi qualcosa Oh, e fai in fretta, Mac Sento che si sta solidificando Ah, questo può andare? Benissimo Mettilo giù Verso Verso Ecco fatto Oh, perfetto Ecco fatto Adesso abbassa quella tavola, Gru Un po' più in qua A me A me A me Voi due Non dovreste andare a consegnare le uova del signor Pickles? Sì, ma pensavamo di darvi una mano Oh, siete molto gentili Ma ce la caviamo da soli Grazie Oh, come vuoi Allora ce ne andiamo Buona giornata, Bob Volevamo solo renderci utili Rullo Vieni a vedere la torta Oh, non ti piace? Beh, ecco Ecco, forse c'è bisogno di qualcosa per... Per ravvivarlo un po' Oh, Rullo ha ragione Andiamo a vedere cosa riusciamo a trovare Sì, ecco, così è molto più allegra, no? Sì, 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 anche a me sembra meglio Ah, a Bob piacerà da impazzire Ah, ci vorrà soltanto un minuto, Travis Oh, c'è nessuno in casa Oh, mamma mia, sto morendo di fame Ehi, pancia mia, guarda un po' qui Una torta stupenda Spud Oh, scusa Oh, quella è la torta di compleanno per Bob Oh, la torta di compleanno per Bob Tieni giù le mani Scusa, Wendy, ma aveva un'aria così buona E io sono sempre così affamato Ero andata a prendere la candelina da metterci sopra Ah, senti, posso aiutarti? Francamente non so se lo meriti Ah, ti prego, ti prego Oh, va bene Grazie, Wendy Lascia fare a me Oh, ecco, così dovrebbe andare bene È perfetto, Bob Il fattore Pickles sarà contento Oh, forse questa è finalmente una telefonata di auguri Pronto? Sono Bob Ciao, Bob Volevo sapere verso che ora tornerai Ciao, Wendy Beh, abbiamo appena finito Quindi tra poco Perché? C'è qualche motivo? Oh, no, no Niente di speciale, no Ho solo delle lettere da farti firmare Prima di spedire la posta Va bene allora Ciao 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 Niente auguri di buon compleanno Andiamo, Bob Torniamo a casa Ecco Bob Ehi, sta arrivando Compia gli anni oggi, Bob Compia gli anni, sì, sì, sì Compia gli anni e noi cantiamo Caro amico, tanti auguri a te Buon compleanno, Bob Auguri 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 Evviva Buon compleanno, Bob Buon compleanno Oh, e io che credevo che ve ne foste tutti dimenticati Dimenticare il tuo compleanno, Bob Oh, mai Ecco, guarda, ci sono due torte, Bob Una torta vera e una di cemento Beh, una la posso mangiare E una la posso conservare per sempre Oh, grazie Di avermi fatto questa stupenda festa a sorpresa Grazie Solo un'altra cosa, Bob La tua posta Cosa? Tutta per me? Ma certo Oggi è il tuo compleanno O sbaglio E adesso, per favore Potrei avere una fetta di questa torta deliziosa Ecco qua Grazie infinite Ha da fare, Bob Ha da fare